oggi per colazione questo succo di frutta comprato da Natura Sì, Isola Bio, un biscottino di quelli con lo strato di cioccolato fondente e un wafer. I wafer sono quelli delle Cor al limone e vaniglia, mentre il biscotto è questo qui della Ritto con cioccolato fondente. E la mia piccola si beve il suo lattuccio. Come merenda una mela, sia per me che per lei, a pezzettini. Ho cercato più che altro di fargliela mangiare perché ultimamente non ne va proprio ghiotta, diciamo. Però io ci provo sempre imperterrita, non mi arrendo. Infatti dopo un po' vediamo che piano piano insomma inizia ad assaggiarla e alla fine poi un pochino se l'è mangiata, dai. Per pranzo ho cotto questi asparagi che sono, diciamo, la verdura di stagione del momento, e li ho fatti a vapore sempre nel robottino e basta, li ho cotti per circa 25-30 minuti in modo tale che si cuocessero proprio bene bene e niente, ho aspettato un pochino. Nel frattempo mi sono portata avanti e ho preparato i pomodorini in padella con la cipolla e poi ho unito gli asparagi a fine cottura, diciamo. Nel sughetto ci aggiungo anche i semi di lino delle Cor, i semi di chia, questi qui li ho comprati però al gigante, e i semi di sesamo sempre delle Cor. Come pasta sto terminando le sue pennette della Mellin e io la pasta integrale di Natura Sì. Poi ci aggiungo anche un po' di basilico, un filo d'olio di lino e per la mia pasta aggiungo anche il curry e per lei uso invece il parmigiano reggiano. Questo è il tutto frullato e il risultato è così, un bel sughetto fresco che lei ha gradito. Ho bevuto un bicchiere di succo di pompelmo anche oltre l'acqua. Per la sera invece ho cotto le patate al forno con il rosmarino, un pizzico di sale e un filo d'olio. Semplicemente si cuocono in poco tempo e a 180 gradi. Alla fine, verso fine cottura delle patate, ci ho aggiunto le zucchine tagliate a piccoli pezzettini e il forno l'ho passato a grill. In più ho cotto delle lenticchie e questa è stata la cena terminata. Ecco, patate, zucchine e una bella dose di proteine vegetali, cioè le lenticchie.